Buongiorno cari amici del Marietto Veneziano e benvenuti anche oggi alla nuova pillola del vostro Marietto nel canale YouTube. Bene, vediamo oggi una richiesta che mi fanno spesso la gente via telefono, via email, via chat privata, cioè la vestizione delle candele, i colori delle candele e a cosa servono. Allora, prendiamo le tre candele che io di solito uso, che praticamente sono il colore bianco, vedete? Bianco che ha la sua caratteristica di unire, di raggruppare, di avere benedizioni, insomma è una candela con un colore che praticamente unisce tutto ed è positiva. Poi prendiamo un'altra candela che uso spesso per l'amore, per le energie, per la forza, il colore rosso, molto importante anche questo per la coppia, per l'unione, per avvicinare persone. Poi prendiamo un'altra candela con un altro colore che è più che altro il colore nero per allontanare, per distruggere, per dividere. Questi sono i tre colori principali di cui io faccio uso per le mie operazioni di radionica magica. Bene, visti questi tre colori molto velocemente, vediamo un po'. La prima cosa è che bisogna capire perché si unge. La candela è fatta di cera e la cera è un magnetizzatore, quindi qualsiasi cosa che noi scriveremo sopra e lo attiveremo nel giusto metodo sarà un potenziatore, un amplificatore che andrà a scrivere sulla lastra eterica della Luna il proprio desiderio, la propria intenzione, ed è per quello che si usa la candela, che è il mezzo più semplice che si può avere e funziona alla grande. Bene, allora per partire vediamo un po' come iniziare a inizializzare un tipo di candele. Facciamo un esempio, ad esempio con quella bianca. Vedete? Bianca, Allora, la prima cosa è chiediamo al pendolino se noi possiamo utilizzare la candela bianca per fare, ad esempio, mandare energie benevoli a una persona che magari ci sta a cuore ed è distante e non possiamo raggiungerla fisicamente, perché magari è in ospedale. Allora, facciamo la domanda: posso usare la candela bianca per mandare energie positive e benefiche a Giuseppino Bellino? Chiaramente questo è un esempio didattico. E il pendolino vedete che ci dice di sì. Quindi quando noi abbiamo appurato che il pendolino ci dice sì, che possiamo fare la vestizione alla candela bianca, cosa facciamo? Facciamo in modo di sapere anche quanto tempo dobbiamo disimpregnarla, perché voi dovete sapere che le candele, stando magari in reparti di negozi, di supermercati, vengono prese in mano da altre persone e praticamente loro, essendo dei magnetizzatori, prendono anche le energie, le larve e quant'altro da queste persone che le toccano. Quindi la prima cosa che dobbiamo fare è usare il disimpregnatore, però c'è un però, dobbiamo sapere anche quante ore devono stare nel disimpregnatore. Quindi togliamo il nostro circuito e usiamo il circuito del quadrante radiostesico per valutare l'ora, che trovate chiaramente nel sito del capitano.altervista.org o nei nostri gruppi di Facebook di Hildegarda e del Marietto Veneziano. Quindi chiediamo questa candela bianca quanto tempo deve stare nel disimpregnatore. Il pendolino ci dice 3 ore. Quindi quando abbiamo visto che la candela bianca ha bisogno solo di 3 ore per stare nel disimpregnatore, prendiamo il disimpregnatore. Quindi togliamo il nostro quadrante di valutazione ora e andiamo, se non l'avete già scaricato, nel sito del capitano.altervista.org a scaricare il PDF che contiene anche il disimpregnatore. Chiaramente tutti i PDF sono gratuiti. Prendiamo, lo stampiamo, se volete lo potete plastificare per fare in modo che duri di più, e mettiamo il disimpregnatore e mettiamo sopra la nostra candela bianca
che lui possa disimpegnarsi. Lo lasciamo 3 ore. Fatto questo, dopo 3 ore noi andiamo a prendere il nostro impianto, che l'avremo posizionato in un posto sicuro, e facciamo un'altra operazione che di solito non mostro mai nelle varie pillole per velocizzare le istruzioni, ma che è sempre buono fare. Visto che la candela è un magnetizzatore tramite la cera, noi cosa facciamo? Diamo una potenza in più a questa candela, oltre all'unzione dell'olio. E come si fa? Prendiamo un quadrante ideato da me e dalla Hildegard, ma il progetto di base è della Hildegard, che è il quadrante Coulomb e con le forze planetarie. Questo quadrante ha molteplici usi, ma noi in questo caso qui lo utilizzeremo per amplificare la potenza della candela. Quindi posizioniamo la candela in centro dopo averla smagnetizzata, in modo che possa prendere le energie benevole sia dell'OM che delle forze planetarie. Quindi cosa facciamo? Con il nostro pendolino la raggruppiamo, gli facciamo 21 giri, in giro, così che la candela possa essere raggruppata con le energie vibrazionali dell'OM e dei pianeti, delle forze planetarie, e la lasciamo, come abbiamo visto col pendolino quando ci ha detto l'orario, almeno 3 ore. Fatto questo, sappiamo che la nostra candela è smagnetizzata e ha queste energie planetarie Coulomb dentro la cera. Quindi adesso passiamo all'operazione vera e propria di vestitura. Sulla candela qui scriveremo con un ago qui il nome del bersaglio che vogliamo raggiungere, in questo caso chiamiamolo Giuseppino Bertoldino, Bellino, no? E poi scriviamo ad esempio pronta guarigione. A questo punto qui noi, in questo micropillola noi parliamo solamente di vestizione della candela, non la mettiamo ancora in operatività, vediamo solamente il fatto di vestirla. Quindi cosa facciamo? Prendiamo la mano di potere, che è la destra, prendiamo la candela in questo modo e facciamo in modo che le energie positive di guarigione vanno verso il Giuseppino Bellino. Ungiamo con le 2 dita l'olio e con su scritto nella candela Giuseppino Bellino guarigione o benedizioni, scrivete tutte le frasi positive che volete. Cosa fate? Prendete con 2 dita l'olio e fate in modo che Giuseppino Bellino venga raggiunto da questa forza benevola della candela. Vedete? La fate girare dall'alto verso il basso, così che la candela quando avrà l'unzione su tutto il corpo sarà vestita di questa forza. Ecco, questo è il principio base su cui si basa la vestizione della candela nel modo più semplice. Quindi ricordatevi il disimpregnatore per togliere le energie negative e tutto quant'altro che viene preso nei vari siti di stoccaggio, e poi potete usare questo bellissimo quadrante radiostesico che si trova nel sito del capitano.altervista.org o nei gruppi di Facebook di Hildegard di Marietto Veneziano. Vi ricordo che ci sono anche altri colori: rosso per l'amore, per attirare l'amore, o nero per allontanare. Vedete? Le vestizioni si possono fare con tanti colori di candele e candele di diversa potenza gettate. Bene, cari amici, anche oggi il vostro Marietto Veneziano vi ha dato una pillola e vi augura buona visione, vi dice di